E' tutta una mafia E' roba tua capitano, mannaggia Non ci posso, crede? Mamma mia Si prepariamo e fatta caccia Quattro, perché? Lorenzi non gioca Non so, perché io non dovrei fare Mi pare che hai una tante tasse Ma il capitano lo metterà dal inizio o no? Io penso che si Perché si stava... No Guarda, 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 guarda dietro Perché la Champions Perna, tienilo d'occhio Valterone è il tuo al 18 Dai Marcolino, dai Marcolino Buono Bravo Perna Bravo Cifrari Grandi cazzo Bravo Perna E' un cazzo che dice questa segna Capisci il dilemma di questo Esatto Ma questo è uno mio Roba Nulla facente E' un servatore No ma tu sei da dove faccio? E' un servatore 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 Angolo Anche L'angolo E' un servatore Vabbè, te l'avamo gioco. Cavocci, appena il livello si alza contro di noi. No, è che noi stanziamo. Stavolta la preparazione oggi, Berna è fuori. Occhio, occhio, occhio a Lucioli, occhio a Lucioli. Ancora Berna. Non siete presi voi Berna. Cerco se oggi ci avessimo avuto quell'altro. Non so quanto ci sarebbe stato da parlare, ma non di con Luce e Cetana. Sì, vabbè, grazie. Chi ti manca? Di Lillo. Di Lillo? E andiamolo a te! Di Lillo! Abbiamo a vedere se non ci è domicilio un po' prima volta. Zia, io e Vettucchi. Abbiamo avuto un po' prima. Grazie a tutti. Occhio, la juni. Come si è domandola. Questo è un po' prima volta. Sì, però... Morgan, ancora... Ha un fido repertorio. Ah, spalificato, non mi spalificato. Ah, guarda. Ragazzi, un bestieno che hanno visto. Ragazzi, una tuttanta. Un anno di daspo. Potrà mancatare negli stadi. Oh, che era? Oh, che era sto schermo? Scusa, Daniel, te l'ho dato preoccupiamo. Che è? Non le hanno mai date a me. ... ... ... ... ... Dio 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 Dio. E' appena entrato, gli ho detto potevi rimandare, almeno faceva i tre mesi. Dio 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 Dio. Dio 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 Dio. Dio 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 Dio. Dio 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 Dio. Dio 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 Dio. Dio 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 Dio. Dio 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 Dio.